Io ho 120 anni, ma solo ora riesco a vedere la mia bellezza. La mia casa è un luogo magico, sospeso tra l'acqua e le montagne. I ricordi, le emozioni, li ho incisi sulla pelle. Mi basta la musica per respirare. E solo l'arte può nutrire la mia anima affamata. Le luci, la curiosità degli sguardi riempiono il mio ego. La vanità è il peccato che preferisco. Rincorro la notte i suoi desideri. Vivo con il battito di chi nasce al tramonto, pronto a svelare una nuova identità. Il mio nome? Otolab. Il mio nome? La mia casa è un luogo magico. Il mio nome? Inoltre. O Danny? Il mio nome?